Una tavola blu, il mare con tante parche laggiù Forse l'estate è già qui, c'è il sole ma non per tutti è così Sesse facce vedrò ragazzi che si ritrovano qui Un grande la spiaggia quando la sera Una favola blu, il tuo amore per me Penso e ripenso che ormai ho perduto te Dovete sapere che mi è venuta in mente una cosa Che quando ho cantato questa canzone C'era il direttore artistico della mia casa discografica Sempre la RCA Che mi disse Vabbè, vabbè Ferma Che mi diceva Dice guarda questa canzone siccome l'avano fatta cantare già a 500 cantanti Non era andato mai bene nessuno Effettivamente sono arrivato io E' stato un miracolo Ma la cosa bella è che Lui era stato particolarmente colpito dalla maniera in cui Lui mi diceva Vedrai che sarà un successo perché come dici tu Penso e ripenso Non lo dice nessun altro Allora io Pensate che ci avevo Tanto le vedo tutte le lucine E dicevo questo E lui diceva Penso e ripenso come lo dici tu Allora io Davanti allo specchio che dicevo Pensa come lo dico io Penso e ripenso Penso e ripenso E poi dicevo Porca miseria Ma perché come lo diranno gli altri Allora dovete sapere Che mio figlio Giovanni Doveva Poteva anche Non doveva Chiamarsi Non è che buon applauso a qualsiasi cosa Va bene Poteva anche chiamarsi Recidiva eh Se anche lì qualcuno recidivo Cattivo anzi Le tottò E allora Giovanni poteva chiamarsi Anche il dibattito era Tra Lorenzo e Giovanni Allora Tutto il tempo a dire Come lo chiamiamo Giovanni Io dicevo Però non vorrei che Lorenzo Da qualche parte dicano Oh Lorenzo Che è un po' troppo Oh Lorenzo Come a Roma Zo Oppure anche persino peggio Lorenzo Allora Nel dubbio Come si chiamerà Come non si chiamerà Vabbè vedremo Nasce la creatura E Viene immediatamente visitata Da un pediatra Della Della clinica E Allora Torna il pediatra E dice Un bambino bellissimo Come avete deciso Di chiamarlo Io ho detto Guardi professore Siamo indecisi Tra Giovanni e Lorenzo E anche Lorenzo È un bel nome Giovanni Giovanni C'è una canzone Che io stasera Vi risparmio Che forse è la canzone Che ho dedicato Meglio al mare Che io dal mare Va bene Avete sentito Un miliardo e mezzo Di voi Solo il finale Solo l'inizio Solo il centro Ma come tutte Non si può Dobbiamo andare via Per mezzo Sì Di mezzo Sì Stima Sì Che è la canzone Che è droga Questa è geldi